Parliamo della stazione di Roccapalumba dalle origini ad oggi. Sì, perché in origine la stazione di Roccapalumba Alia, come la conosciamo tutt'oggi, si chiamava semplicemente Roccapalumba, o per i ferrovieri si chiamava semplicemente Rocca. La stazione nasce nel luglio del 1870, o meglio, in questo periodo viene aperta all'esercizio ferroviario. Ma noi oggi ne parliamo con un grandissimo amico che è Giorgio Mistretta. Ciao Giorgio! Ciao! Allora, Giovanni, come stai? bene Giorgio, grazie. Intanto benvenuto al podcast di Ferrovie Siciliane. Allora, chi meglio di te Grazie. può parlare della stazione di Roccapalumba? Beh, io ci sono nato a Roccapalumba, per cui a un certo punto l'ho vista da piccolo, Certo. Anzi da piccolo quando scendevo alla stazione. E quindi per tu me era c'eri uno nel spettacolo. 1870, io non c'ero, No, tu io c'eri. c'ero negli anni 60. Bene Giorgio. Insomma, ci permettiamo anche Quindi di poter scherzare in queste ho visto cose. l'epopea della trazione a vapore e quindi rimanevo affascinato dalle locomotive che erano poi scoperto che erano delle 741 che effettuavano la spinta dei treni. Certo, perché tutti, o meglio oggi, si parla di Roccapalumba Alia, perché chiaramente è una di quelle stazioni molto frequentate per quanto riguarda soprattutto i pendolari della Palermo-Agrigento, una delle linee più frequentate del contesto ferroviario siciliano. Ma io con te invece vorrei parlare di queste locomotive a vapore, ma vorrei che tu spiegassi a chi ascolta il nostro podcast che cosa servivano, che cosa era Roccapalumba all'inizio. Quindi andiamo un po' a ritroso e facciamo scoprire questa stazione, ecco perché nasce, che cosa c'era in questa stazione. Allora, bisogna subito dire, come hai accennato tu, che le stazioni di Roccapalumba, perché le stazioni in realtà sono due, in due epoche successive, anzi la seconda distrugge la prima, nascono come Roccapalumba. Solo nel 1906, con il passaggio alle ferrovie dello Stato, il toponimo cambia da Roccapalumba a Roccapalumba Alia, cosa che ancora oggi sussiste. E allora parliamo della prima stazione. La prima stazione nasce come scalo di transito della Palermo-Catania e in particolar modo come stazione intermedia tra la salita di Montemaggiore verso Lercara. Lercara era fondamentalmente il punto obbligato delle ferrovie siciliane perché era l'unico bacino zolfifero della provincia di Palermo. Quindi una volta costruita la linea litoranea da Palermo a Termini, era inevitabile che si salisse la Valle del Torto per raggiungere Lercara. Ovviamente le vicende storiche della costruzione della Palermo-Catania subirono tutta una serie di vicissitudini che sono anche legate alle vicende delle società concessionarie. Prima la Dami Lemmi, a cui seguì la Vittoria Emanuele, per poi essere surrogata da una sua società che era la Vitali, Chaff e Picard, e quindi la costruzione della linea ferroviaria. E da dire sulla stazione di Roccapalumba che essa non fu scelta come luogo così casualmente come spesso si pensa, ma venne scelta vicino a un corso del fiume, che è il fiume Torto, vicino alla confluenza di un suo affluente che è il San Filippo, addirittura su una reggia trazzera e vicino una strada che all'epoca era la Palermo Caltanissetta e oggi è la 121 Catanese. Quindi la scelta del luogo fu molto studiata e questo comportò la deviazione dei fiumi, la costruzione di un manufatto principale che è il ponte sul San Filippo e via discorrendo.
Comunque la cosa più importante da dire sulla prima stazione è che essa è stata per lungo tempo la più importante stazione per il trasporto delle produzioni cerealicole. Addirittura nel 1877, la prima stazione è inaugurata nel 1870, per ben 7 anni circa rimase la prima stazione cerealicola della Sicilia, con un trasporto anno di circa 11.000 tonnellate di grano. Scusa Giorgio se ti interrompo, la prima stazione, facciamo anche sapere un pochettino a chi ascolterà il nostro podcast che la stazione originale di Roccapalumba, la prima stazione non era esattamente dove si trova adesso la stazione di Roccapalumba Alia. Sì, ma dobbiamo fare un passo avanti, perché questa stazione durò appena 10 anni, perché finalmente si decise di realizzare il collegamento diretto mancante che congiungesse la Palermo-Catania, perché se guardiamo un po' la storia dietro si torna al collegamento tra Catania e Licata e da Palermo a Porto Empedocle. Quindi mancava il collegamento centrale, che si risolve con la costruzione della linea di Vallelunga, cioè la Roccapalumba-Caltanissetta-Sirbi. E parliamo del 1881, mentre l'intera linea venne realizzata nel 1885, completata con l'apertura della galleria di Marianopoli. La seconda stazione di Roccapalumba ha una data che è il 1881, ed è la data, il 5 maggio 1881, che è la data di inaugurazione del primo tratto della linea di Vallelunga. La stazione di diramazione porta alla scomparsa completamente della prima stazione, rimane semplicemente il binario di collegamento della linea Palermo-Porto Empedocle, mentre la stazione viene costruita allargando a valle e a monte di questo binario. Certamente, quindi il vecchio fabbricato era leggermente più a nord dell'attuale, sul vecchio tracciato di quello che era la diramazione per l'Ercara. Certo, questo comportò basta dare un cenno ai binari e agli scambi. La prima stazione di Roccapalumba aveva 4 semplici binari, cioè scambi, e 2 binari, uno tracciato e quello di raddoppio, più lo scalo merci. La nuova stazione invece ne ha 13 e ha 2 linee, a cui si aggiunge il numeroso panorama di fabbricati che vengono realizzati. La stazione di diramazione ha un'altra caratteristica. Se prima le tipologie di fabbricati erano delle copiature, diciamo, più o meno riuscite di altre tipologie di reti, la prima, diciamo, le prime tratte erano modelli derivati dalle ferrovie dell'Alta Italia, le seconde dalle ferrovie meridionali. Con Roccapalumba si costruisce per la prima volta le cosiddette tipologie di fabbricati della rete sicura. Quindi Roccapalumba è non solo una stazione molto particolare, ma è un museo storico delle ferrovie, cioè le tipologie di fabbricati della rete sicura sono Roccapalumba. Certo. Quindi troviamo la rimessa delle locomotive, che tutt'oggi esiste, che esiste, che ha una differenza rispetto a tutte le altre, ha gli sfiati sul tetto separati, mentre normalmente li vediamo tutti uniti. Certo. Addirittura il tetto è quello originario, con le capriate lignee, cose che invece furono poi tutte sostituite nel tempo con le reti di travi metalliche. Adesso facciamo un cenno alle locomotive a vapore, perché abbiamo anche una nota importante perché ci fossero tante locomotive a vapore proprio a Roccapalumba. Il motivo è molto semplice: da Montemaggiore a Roccapalumba c'è una salita con pendenza del 28 per 1000. Da Roccapalumba all'Ercara
c'è ancora 8 chilometri di salita, sempre con la stessa pendenza. Quindi significava che occorreva rinforzare i treni. E addirittura con l'apertura della tratta Montemaggiore e Lercara, l'attuale Lercara Bassa, o comunque quello che rimane di questa stazione, si iniziava il primo servizio con locomotiva spinta, cioè si veniva a mettere una locomotiva in coda col treno in maniera tale da superare le salite e le rampe che portavano prima a Roccapalumba e poi all'Ercara. Certo, per chi conosce meno l'argomento ferroviario, c'era sia la locomotiva chiaramente in testa, quindi quella titolare, e una seconda locomotiva in coda di rinforzo che serviva appunto per quanto riguarda la spinta. Ma addirittura in questa tratta per i treni più pesanti si ricorreva alla triplattazione, con 2 locomotive in testa e una in coda. Parliamo sempre di locomotive a vapore, Certo, delle locomotive a vapore. Ricordiamo che le prime locomotive a vapore furono costruite appositamente nel 1870 e furono utilizzate per questa tratta. Erano delle locomotive a 3 ruote accoppiate che per le ferrovie sicule erano numerate da 101 a 150. Poi divennero locomotive FS del gruppo GR 190. A seguire queste locomotive quali ci furono, Giorgio? Così ecco, diamo anche un cenno. A seguire queste locomotive, quale altro gruppo è stato impegnato in questa tratta? Queste locomotive, senza entrare in particolarismi, furono le locomotive FS 420, anzi 410, che sarebbero le locomotive da montagna a 4 ruote accoppiate, cioè 4 assi accoppiati. Poi ovviamente entrarono le locomotive unificate e fondamentalmente sulla tratta fecero il loro servizio le locomotive 740, 741 e le 744. Roccapalumba aveva in dotazione, fino a quando queste locomotive rimasero in Sicilia, le 744 a disposizione, perché il treno veniva tagliato a Roccapalumba e poi partivano le 2 sezioni, una per Catania e una per Agrigento. Molto bene. Giorgio, ci sarà sicuramente altra occasione per parlare e descrivere quello che è la stazione anche oggi. E un breve cenno su quello che è la piattaforma girevole, perché Roccapalumba ancora c'ha una piattaforma girevole. Allora, di piattaforme girevoli in realtà Roccapalumba ne ha avuta ben 3. Una, quella originaria da 11,60 metri, si trovava di fronte il fabbricato viaggiatori sul binario tronco della rimessa delle locomotive, e questa rimase in servizio fino agli anni 10, perché poi Roccapalumba acquisisce un altro primato, diventa il deposito scorte di carbone, si apre la cosiddetta area carbonile. Dicevo che Roccapalumba di piattaforma girevole ne ha avute 3. Quella originaria, poi che venne prima affiancata e poi sostituita da una piattaforma più piccola, da 9,50 metri, che rimase nell'area carbonile fino a quando nel 40, durante la guerra, venne sostituita dall'attuale piattaforma da 18,50 metri, che ha servito a tutte le locomotive a vapore fino a che è rimasta l'epopea della trazione a vapore. C'è un dato che molti non conoscono. Roccapalumba nei progetti di epoca fascista doveva diventare il deposito sussidiario di Palermo, cioè si pensava di trasferire gran parte del deposito di Palermo proprio alla stazione di Roccapalumba. Parliamo di deposito locomotive. Di deposito locomotive, sì. Addirittura mi hanno regalato qualche mese fa, diciamo a Natale l'anno scorso, un disegno di una rimessa delle locomotive per 12 locomotive con 4 stanti rettilinei.
Quindi un questo fa bell'impianto, capire... abbastanza voluminoso come Sì, struttura. anche perché, come dicevo, l'area carbonile nasceva come deposito di carbone per tutta la Sicilia centrale. Certo, l'area carbonile, io gradirei che tu insomma indicassi, per chi è di Roccapalumba Alia o comunque per chi è curioso anche dell'argomento, che tu descrivessi dove si trova adesso l'area carbonile. Allora, l'area carbonile si identifica immediatamente perché c'è un serbatoio in cemento armato da 100 metri cubi. Perché uno dei problemi che si aveva con la stazione di Roccapalumba era quello del rifornimento idrico, visto l'elevato numero di locomotive che sostavano. E il problema si risolve costruendo un deposito nascosto di 300 metri cubi che si trova leggermente in collina andando verso il vecchio tracciato di Carcara. Quindi Roccapalumba aveva un serbatoio, il serbatoio originale di 50 metri cubi che si trova di fronte al fabbricato viaggiatori, e questo serbatoio nascosto di 300 metri cubi. Ecco come si risolveva il problema idrico di Roccapalumba. Per quanto riguarda la rifornitura, il rifornimento idrico delle vaporiere. Certo, addirittura a Roccapalumba oggi ne esistono 3, perché una è stata maldestramente distrutta durante i lavori di riqualificazione della stazione, ne esistono ancora 3. Quindi ci sono 3 colonne idrauliche presenti nella stazione, una vicino alla rimessa delle locomotive, una su l'interbinario tra il secondo e il terzo, e una nell'area carbonile. Una ho aiutato a preservarla fornendo i disegni per poterla rimuovere, perché la prima non avevano i disegni e l'hanno distrutta. E allora, cosa c'è da dire di altro sulla stazione di Roccapalumba dell'epoca? Roccapalumba progressivamente diventa non solo una stazione di diramazione, ma diventa anche un sinonimo, perché bastava dire Roccapalumba per identificare una delle più importanti stazioni di seconda classe che c'erano in Sicilia e forse anche in Italia, perché l'aumento del livello strumentale dell'impianto ferroviario faceva sì che esse era diventato la fermata obbligatoria dei treni, rimessa delle locomotive per la spinta. Certo, di tutti i treni viaggiatori. Di tutti i treni viaggiatori e merci, area carbonile e dei servizi d'acqua, tronco lavori, deposito materiali di scorta, scalo merce, dormitorio per il personale viaggiante, e della trazione aveva addirittura 2 dormitori, ma soprattutto era diventato anche un villaggio dei ferrovieri e sede del dopolavoro ferroviario, a cui si aggiunsero nel tempo la mensa e perfino la casermetta della milizia durante l'epoca fascista e poi della polizia, fino a quando rimase aperto l'area carbonile, quindi c'era il carbone. Roccapalumba aveva anche la polizia ferroviaria di sede al fabbricato viaggiatore. Oggi rimane ben poco di tutto questo. Rimane il villaggio dei ferrovieri che tuttora ancora esiste e si trova proprio in collina, proprio di fronte alla stazione. Sì, ma questo villaggio è un villaggio, diciamo, che è la storia evolutiva di un villaggio, ma in realtà ne esisteva un altro villaggio che oggi non c'è più, ed era quello del villaggio dei ferrovieri che servivano in una delle zone malariche più gravi che c'erano in Sicilia. Roccapalumba per i ferrovieri era una specie di castigo, sia per quelli che dovevano fare carriera, ma quelli che venivano da tutta Italia come punizione. Cioè era una sede punitiva. Beh, già al tempo arrivare sotto Salerno, insomma essere inviati sotto Salerno era considerato come qualcosa di rischioso. Parlo del periodo pre-seconda guerra mondiale, appunto per le malattie, per tutto quello che era considerato come scendere all'inferno quasi. Sì, e Roccapalumba aveva questa caratteristica: chi voleva fare carriera doveva andare a Roccapalumba e fare
il capostazione o l'abitante capostazione per quanto riguarda i servizi di stazione, addirittura il macchinista nelle spinte se voleva fare carriera nella trazione, o addirittura l'operaio per coloro che erano abituati nel servizio lavori. Quindi era una stazione particolarmente ostica, ma soprattutto aveva bisogno di una grossa quantità di personale. Addirittura a Roccapalumba, come dicevo, nasce un villaggio di ferrovieri. E il primo villaggio di ferrovieri è il cosiddetto villaggio delle Palazzine Basse, di cui purtroppo si conosce ben poco, anche se ci sono state tantissime persone, perché all'epoca fotografare era qualcosa di molto costoso e non tutti se lo potevano permettere. Quindi ci sono semplicemente dei ricordi e qualche fotografia, ma che ritrae le persone che ci abitavano, ma non effettivamente le casette in se stesso o il villaggio come era organizzato. Ovviamente per molti ferrovieri quello è una specie di ricordo di una infanzia e di un modo di vivere, perché attorno a questo villaggio si era creata una specie di comunità che trovava il suo centro nel dopolavoro ferroviario, cioè un fabbricato di epoca fascista che fungeva praticamente da punto di ritrovo, specialmente durante le feste natalizie diventava il polo aggregante. Fabbricato che tuttora esiste, se non sbaglio, nell'attuale parcheggio sì, che hanno ampliato, credo, negli ultimi lavori di riqualificazione intorno al 2015-2017. Sì, è esistente, anche se tampognato, perché nell'ultimo periodo poi veniva, utilizzato per altri scopi non molto legali, e quindi a un certo punto venne a essere tampognato per evitare altre situazioni, altri motivi. Quindi da questo punto di vista Roccapalumba ha sempre avuto una funzione di polo aggregante, tant'è che oggi non è più la stazione di Roccapalumba, ma è la stazione del comprensorio della Valle del Torto, perché tutti gli avventori preferiscono Roccapalumba provenendo da Lescara, da Vicari, da Alia, da Roccapalumba, addirittura da Valle d'Olmo, perché comunque, visto che l'elevato numero di treni, hanno sempre un mezzo per scendere a Palermo o andare verso Caltanissetta, certo, oppure verso Agrigento o viceversa. Infatti Roccapalumba tutt'oggi c'è un grandissimo numero di pendolari, di viaggiatori giornalmente, certo. Sì, una volta ce n'era ancora di più, quindi però questi sono i tempi e queste sono le situazioni che si vengono a creare, quindi speriamo che il servizio si mantenga efficiente come lo stato in questo. Vabbè, attualmente possiamo dire che la linea Palermo-Agrigento è abbastanza frequentata, c'è un servizio molto buono, certo si può sempre migliorare, però il numero di viaggiatori, soprattutto da Roccapalumba, è veramente, veramente alto, quindi basta vedere sui social, sul web, ci sono diversi video, diverse foto che testimoniano questo, quindi certo l'attenzione su questi servizi, se ce ne fosse un pochino in più, non guasterebbe. Gli avventori in una stazione vedono quello che c'è oggi, chiaramente, però dietro quel fabbricato, dietro anche quella colonna idraulica o quella struttura un po' retro, si nasconde tantissima storia, e tu ci hai aiutato anche un pochettino a scoprire un po' questa cosa. Chiaramente, Giorgio, con te potremmo parlare, credo, della stazione Roccapalumba per almeno altri 3, 4, 100 podcast, permettimi di esagerare. Anche perché noi abbiamo sorvolato le vicende storiche della costruzione e realizzazione delle ferrovie siciliane, in cui Roccapalumba c'entra in maniera piuttosto pesante, sia perché la prima stazione ricade nel cosiddetto primo periodo di costruzione diretta delle ferrovie per conto dello Stato, così come ci rientra nel terzo periodo. Io sto identificando questi periodi considerandolo dal 1863 fino al 1895, in cui si realizza quello che viene chiamata rete ferroviaria a supporto degli zolpi.
perché bisogna sempre ricordare che le ferrovie in Sicilia, tranne la dorsale Messina, Catania, Siracusa, tutte le altre linee nascono per le esigenze dello zolfo. Bene, Giorgio, chiaramente non diciamo tutto, perché è giusto anche che le persone poi magari ti possano anche contattare e chiedere altre informazioni. Magari poi in futuro vediamo se riusciamo a realizzare un altro podcast e approfondiamo qualche argomento specifico. Io intanto ti ringrazio, ricordo che tu fai parte... Sì, grazie sempre a te Giorgio. Tu rappresenti l'associazione Ali Ferrate, giusto? Quindi che ha sede proprio Sì, io sono il presidente nonché fondatore di Ali Ferrate. Bene, io aggiungo anche che tu hai uno straordinario museo, ma di questo ne parleremo successivamente. Dai qualche riferimento per chi volesse sempre contattarti? Allora, su Facebook mi trovate alla pagina Ali Ferrate, semplicemente, mentre come email mi trovate a ali.ferrate@libero.it. Molto bene, Giorgio ti ringrazio. Grazie a te Giovanni per l'ospitalità. Per me è stato sempre un piacere. Grazie. Roccapalumba Alia, adesso la stazione Roccapalumba Alia, adesso conoscete qualche dettaglio in più.